Sono consigli molto elementari, spesso superflui, ma non da dare per scontati, almeno non per tutti, soprattutto in una stagione in cui al mare ci sono anche tanti turisti o comunque persone non abituate a questo contesto. La Guardia Costiera, anche attraverso le sue sezioni locali, pubblica frequentemente liste di comportamenti prudenti da attuare per non correre rischi al mare. Ad esempio, non entrare in acqua se si è da soli in spiaggia in quel momento. Bagnarsi esclusivamente in acque molto basse se non si sa nuotare, perché le onde e le correnti possono creare buche che si spostano col mutare delle condizioni ambientali. Quando si fa il bagno, non allontanarsi mai troppo dai compagni, da riva, dal natante d'appoggio o dalla visibilità del bagnino. E neanche allontanarsi troppo dalla costa usando materassini, ciambelle o altri gonfiabili per nuotare. Non fare tuffi se non si vede chiaramente il fondale. Se si hanno crampi mentre si nuota, non agitarsi, ma distendersi sul dorso e, se necessario, chiedere aiuto. Beh, ai turisti noi le raccomandazioni che diamo è di stare sempre attenti, di avere tutti quegli accorgimenti, sia chi è in mare, chi nuota oltre la fascia riservata ai bagnanti dei 200 metri, quando si allontanano è sempre buona precauzione avere dei segnalamenti. Poi non si dovrebbe fare il bagno se si è mangiato molto o se si sono bevute bevande alcoliche in quantità rilevanti, se si prendono medicinali che causano sonnolenza o alterano la percezione. È vietato entrare in acqua se c'è la bandiera rossa che indica condizioni pericolose del mare, così come è sconsigliato farlo in aree dove è vietata la balneazione perché troppo inquinate. Queste le norme di massima, per lo più legate al buonsenso e alla conoscenza del mare. Per quanto riguarda altre attività come l'apnea o la navigazione, le regole sono più stringenti e specifiche. Per chi è in mare invece con le barche, di essere sempre a norma e di avere tutte le dotazioni possibili e di stare attenti comunque ai bagnanti, non avvicinarsi troppo alla costa.